Ho sentito di gente che ha sognato ad occhi aperti e che ha scoperto che tutto era diventato realtà. Ho visto uomini e donne ridere e piangere di gioia, mentre un palcoscenico si animava di suoni e musiche. Ho vissuto di parole che illuminavano la notte. E ho ballato con degli sconosciuti dentro sale dove non si spegnevano mai le luci. Qui è dove il sole non trovata mai. Qui è dove si toccano le stelle. Qui è dove tutto è stupore e meraviglia. A presto. Grazie a tutti.